Ciao a tutti ragazzi, com'è stato Jake Smurry e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo tornati qua su GTA 5 Online E incredibilmente Io non ti sto dire, ti parlo a caso Incredibilmente siamo qua con Jumpy Tech e Stormy I due coglioni, siamo tornati con loro E' proprio la voce più fastidiosa che abbia mai sentito in tutta la mia vita Si si ma non si capisce, ma che fastidio cazzo Emana veramente, cioè... Puzza di merda Puzza di merda Cerchiamo di equalizzarci contro... Ma il problema è che io non vedo la ma... Ah, ciao Murray Come stai? Che ho scelto queste gare? Da per dentro Zoom papereta di manmetall No, già la me l'ha presa! Perché me l'ha presa a giallo? Dai, dai, dai E si parte Ragazzi, facendo che sto giocando con la nuova tastiera Ragazzi, quanto tempo... Tua madre buttana, tua madre buttana, tua madre buttana, tua madre buttana, tua madre buttana No, ragà, non so come si lancia con la tastiera, aiuto Oddio Non lo lancerò missi Sto giocando veramente con la tastiera? Stormy, ce lo siamo levati Adesso ci laviamo anche quel pannocarta Jumpy Come si lanciano i missili, porco tu Miglio di una bastard Fra, credimi che non so come ti ho preso Uncchiai che... Compa, ma non ero io quello che di solito ti asfaltava con i cosi, con i missili Eh, compa, i tempi cambiano Prendi un pannocarta... Ah, è perché parli come cannavacciuolo Ragazzi, comunque ci sarete a fare... Nooo, non ce l'ho fotto Nooo, per Dio Eh, adesso cominciamo con i wallride, porca troia Aspetta ragazzi, sto dando un attimo che sta tornando il king madonna x3 quanto minchia ruo' questa cosa sei nel wallride epico con la facecam quanto minchia ruo' ragazzi comunque inizia la scuola e inizia le gare porca miseria fraccia l'ho fatta se non esploda adesso minchia che atterraggio minchia troppo bravo compà eh ho sbagliato qua ragazzi ve lo giuro mi sei noto il joystick proprio mentre stavo registrando che cazzo sto facendo io sono ritardato compà te lo voglio giurare Sento un lamento di sottofondo, Stormy che cazzo è che ti lamenti sempre nella tua vita? E' che praticamente la mia vita fa schifo e non riesco a fare il warride perché sto facendo con la tastiera E' Stormy forse perché non... Può essere che stai stressato, vatti a fare tutti i tre mesi di vacanza Stormy Secondo me sono stressato E' rotto il joypad, ora rimettilo in copertina Aspetta Stormy lo puoi confermare per favore Ve lo giuro sto giocando con la tastiera e riesco a fare il cazzo qua Perfetto, ragazzi è ufficiale, a Stormy si è rotto il joypad e io mi stavo per sparare E ora il video si chiama... Questo è già il sesto joystick del raro Questo è già il sesto joystick rompo quest'anno, incredibile Ma come fai erro? Io non ho mai rotto uno, credimi Devi giocare a FIFA per rompere i joystick Stormy ha abbandonato la sessione, perfetto No, non è vero, sto giocando Ma in realtà io pu... oh, io ho visto che Murray ha abbandonato la sessione Bene, bene così E Stormy è con me, infatti Perfetto Mettiamo tutti la stessa moto Mettiamo le moto quelle schifose, quelle tipo il demon Mettiamo la Diabolus Custom, ragazzi Vai mettiamo questa Sembra quella degli spacciini, ma che dita? Petrazzo, mi so chi Anche se ci va a dire che queste, ragazzi, queste moto con le marce non mi ci trovo molto bene Perché con Liberty Chi è che ha fatto il filo di Bull e non ha preso la moto giusta? Stormy? No, vedi la Diabolus Ho preso la Diabolus io Ma perché non cresci, Stormy? La Diabolus, ragazzi, ho preso, ve lo giuro È biero Aspetta Ok, ho preso la Diabolus No, hai sbagliato molto, sei un filo di Bull Ho preso forse quella con gli specchietti Ragazzi, ragazzi, buongiorno No, allora gli specchietti è un vantaggio, non va bene No, ragazzi, riesco a vedere dietro, che burro Ragazzi, con la tastiera è complicatissimo fare queste cose Cioè, voi non avete idea Sì, guarda qui quanto sono performanti Io per il real life le faccio Ragazzi, per Dio Oh, jumpy, levati dal cazzo Minchia, sto andando veramente troppo veloce Ragazzi, quanto siete forti, cazzo Ragazzi, quanto siete forti? Suuuka Fra, fra Suuuka Fra, oddio, fra Por... Ma, ecco lo suona Ho sbagliato, ho sbagliato Minchia, ora? Ah, ok, mi pensavo se cadesse No, ragazzi, cade l'acqua, aiuto È tutto caraventissimo Madonna, sei caputo Non ci credo Non ci credo Che ritardato C'è sempre io, ma come cazzo si fa Ma come è che... Ma di nuovo sono caduto Ma sto cercando registrarti Dai, dai, anche la mamma di Stormy La buttiamo tutti sul... Ah, Stormy, salutami di nuovo A me è da tanto che non ci sentiamo Se è mutato, sempre si muta Sempre si muta Perché, insomma, è stato scelto Stormy Mi danno di vita un bene i coglioni Stormy, ma sempre che fai il casino Ma perché non ti trovi un lavoro vero? Un lavoro? Vero? 8 ore al giorno la mattina Cazzo, ti sei laureato e ancora fai il credino online? Ragà, ragà, non mi sia che sono il primo Il primo con la tastiera, veramente rect, vengo in sicile e mi sputa in testa Beh, almeno scende C'è una gran cosa Anche se ti facciamo qualche p Stai, Giorgio, perdiamo, dai Aspetta, aspetta che... No, io più che altro ero curioso di farmi sputare in testa Da me? Ah, sì? Deve essere un'esperienza particolare Un'esperienza anche, no? Senza prenduno Non l'ho un po' dimenticare, proprio Un'esperienza di pannicarta Pannicarta? Oh, fra, pannocarta Ma, ragà, che cosa vuol dire pannocarta? Ma chi ha? Spiegatemelo, che significa pannocarta? Io non mi ricordo niente del primo giorno di scuola Io facevo religione Ah, no, aspetta Ma, ma il primo giorno di scuola delle superiori o delle elementari? Delle superiori Delle superiori, elementari Ah, ok, sì, no, dai, quello me lo ricordo Ero troppo spesato, cazzo Ma tu te lo vedi, Jumpy, il primo superiore Il primo giorno di superiore di Jumpy ti è andato così Entrate in classe, guardate intorno, ha visto i compagni Ha uscito il coltello, l'ha riposo sulla caccia Stormi! Ah, ahhh Porco di merda Ti odio, ti odio, ti odio, per dio In tutto questo dove siete? Io sono ancora indietro Ragazzi Io sono secondo Sono secondo per dio I miei amici si aspettano Sì, vero? Sono secondo per dio Pietro, perché non ti schianti? Questa moto è troppo bella, è troppo agile Pietro, perché non ti schianti con la tua nuova sedata cieca, per favore? Ahahahahah Ma fiché No, guarda, dove siete ragazzi? Io sono un po' indietro Ragà, ragà, sono in mezzo alla foresta, la foresta è fluviale Aspettato un attimo, guarda sopra la mia mappa Ops No, raga, che burro Già, guarda, guarda, guarda che non riesco a concludere Figli di bastard Tornato il king Niente, ragazzi, oggi io proprio faccio schifo Crash, arriva terzo Ma chi puoi essere che faccio così schifo oggi? Già, vi, forse perché Non mi sento a mio agio Forse perché ci siamo coalizzati Forse tutte queste luci davanti e non ci sei abituato Oh, papà, sto morendo di caldo, altro che luci davanti Non sei abituato a stare sotto i rifiutori Pollicione in su Pollicione in su Yes Questa vince tutto Allora, se vinci con papi dei libretto delle msport Se vinci? Caso mai se perdo, cretino Raga, non l'avete capito? Io ho questa macchina senza power-up Ok, se perdi tu... Tu poti andare nel picchio Non mi piace la tua permetta di macchina Però per riprendere, mi fai che non so altro Va bene, allora me la collo Ma che è successo? Ma che è successo? Ciao, ciao, ragazzi Raga, non posso usare il power-up, vi prego Raga, non posso usare il power-up, vi prego Raga, che burro Ma raga, ma che è successo? Non capisco Tutto in discesa, siiii Bagascia di Stormi è il titolo di me Tutto in discesa, siiii No, Stormi Hai la madre della mente Non ci credo, sopravvivo Non ci credo, ce l'ho fatta Non ci credo, ce l'ho fatta Non ci credo, non ce la fai io, no Non ci credo, no Che roba Che Stormi sei un figlio di... Raga, non c'ho parole Giorgio, sei scarso, sei tutto pull Sei tutto farietta Non so cosa vuol dire È diventato international C'è quanto di odio Cosmopolitano Ma faccio veramente schifo, non hai sapato In... Wow Stormi, ti sono attaccato alle grimpie Preparati Ma l'importante è che arrivi Giorgio ultimo Poi non mi interessa di come arrivi Quello non c'è dubbio Mi devi vedere il liberto della mia sport Tu l'hai sempre agoniata la mia macchina Brutto povero, te la compri Ma la sono comprata ora, non fa di nuovo No, allora, no E la mia non la puoi avere, un po' Non ti conviene, un po' Cioè, ho metto un mare di piccoli di Rinzzi Non ti conviene, un po' Ah, no, un po' è una voglia Aspetta, devo superare la notizia Forse la mando pure frustrata, un po' C'è una miglia di bottaccia Vin Diesel Vi ho preso i pirilli, fa punteggio Per Dio No, raga, un po' Guarda che ti ho inculato Stormi Se non ce la fai riprenderlo, sei veramente un pennonone E raga, la mia macchina non si gira più, per Dio Per Dio, per Dio Ma dove si è messo? Non ce la fai, sei veramente stupido E ho capito, questa è una vera lontano Ma perché non impari a giocare? Ma frate, io... Oh, non mi dovete dire queste cose, ragazzi Perché poi mi arrabbiò Io la siete in rivalza Una cosa è la non prendere il sottogamba Mi ricordi, mi ricordi Questa è la chiarata di Monte Pellegrino quanto c'è la processione Bello, compa, la dappola a prenderla Sì, che belli, anche i fuochi d'artificio Che belli che sono i fuochi d'artificio Sì, pum pum Sai che è la fiesta di San Nicola La festa di San Nicola Ogni anno è la festa di San Nicola La festa di San Nicola Ad agosto a Trani C'è una grande festa Ma Stormi, come sta Nicola Capone? Nicola Capone sta bene, sta bene Ha pubblicato alcune foto su Instagram Abbastanza imbarazzante Lui, eh Di sua spontanea volontà Sì, te lo giuro Praticamente lui pubblica tutte le foto insieme Su Instagram Pubblica? Pubblica tutte insieme Ma la cosa più assurda è che sappia usare Instagram Sì, sì, assurdo Ma non glielo comandi tu, scusami No, no Minchia glielo comando lui, fa tutto lui Ma che minchia dici? È un anno 8.0 Porco 2, veramente, oh Che quant'è le sai? È tua nonna, anche tua nonna va in Ferrari Tu non usai Instagram, ma veramente È una famiglia di... È una famiglia di... No, vabbè, sono caduto di nuovo, ragazzi Non so che dirvi Oh, ma vaffanculo Cioè, faccio veramente schifo, ragazzi Non so che fare della mia vita È una merdina, c'è incredibile Ma sono un fallito, lo so Ma buttati in un pozzo Scusate per... Però cazzo, scusate se vinco Ma che ci posso... Avete ragione, avete ragione, ragazzi Mi merito tutta cosa Non me lo merito, ragazzi Cioè, adesso arrivo, vengo in Sicilia E ti sputo in testa Hai raggiù, sì, i stormi Morri ufficial Dai, dai Non è vero Ti ha preso per il giro Sì, per il giro Con la tastiera Con la tastiera Sono arrivato secondo Guarda che esploda Cioè, guarda Guarda che scarsa Guarda che scarsa Cioè, incredibile È arrivato terzo Incredibile Mi ha fatto battere da uno con la tastiera Cioè, ma veramente Ragazzi Una partita Allora, un video di riscaldamento Ve lo dovete dare Adesso che ci si riprende con le gare seriamente Siamo caldi Ok, ragazzi Questo video vi finisce poi Io spero tantissimo Che vi sia piaciuto Lasciate un bel mi piace E ringrazio Jumping Tech e Stormi Noi ci vediamo al prossimo video Woooo Woooo